E' pronti a fare le cure delle persone? Le cure? Cosa dobbiamo fare? Avete pochi colpi però mi raccomando Sono dentro una base militare Ok sono credo vicino Esprit Io sono credo vicino agli Ezra Esprit Ma che vedo il nome vedo Eh si infatti sono di fianco Esprit Non li vedo Prendiamo Lisa Ma ce n'è già uno qua cazzo Io non ho armi Mi sta già sparando Eh lo sto sentendo Non mi ha preso mai No appena tutto prendo Via C'è un gizzola Ci dice Sto sparando voi? Si Sono male perché Cazzo Io non so sui colpi giusti però Si Dite Dite Forse mi ha visto Mi sto nascondendo male E' uno Esprit Eh sto arrivando Ok l'ho ucciso Forse dov'è? Era qua L'avevo sentito porcavallo Uh Qua vicino eh No vedi No vedi Qua ci sono le impugnature Ho visto che è morto Uno è qua a destra di Yezar eh Aspetta Entro nella casa gialla Eh? Ecco eh no sono davanti allora Sono nelle case A Yezar ti vedo Ok Occhio moro eh Ok corro dentro dove c'è gli Yezar Qui fanno sparando Sono qua vicino Alla posta Forse li prendo da dietro mi sa io eh Eh arrivo anch'io moro Eccolo nella strada Cazzo Ho preso anche lo Zai Eh sono un po' copricido di usarla però Eh Ah Yama preso Ah corro Dov'è? E' una casa Occhio eh Ok Come si fa non so usarla? Morto Morto? Ah ha un sacco di roba Minchia c'ho 25 di vita Stavo per morire male Un sacco di roba Eh io c'ho 47 di vita Ok arrivo faccio per un altro Ma te l'ho tolto con molta calma io Non ho la tua mappa giusto Eh è salito sulla macchina gialla che arrivo Arrivo sono qua Giunta Esci Devo fidare Arrivo sono dietro io Eh ma in realtà è in città la vera Porca putti Oh no Scappo via Fanculo a voi Io sono morto male Io no A me ha Non mi ha tolto niente praticamente Dov'è? Eh ci ha colpito qualcuno mi sa colpito Corvo Mi spiace Corvo Sono esploso Ma non lo so Era una granata? Era una qualcosa che esplode comunque si Non ho cagato malissimo Anch'io? Eh si E' qui eh Eccolo Purtroppo via con la macchina Purtroppo via con la macchina L'ho ucciso L'ho ucciso E' qua dietro via te E' qua dietro via te E' qua dietro Qua in giro Ecco qui in fondo L'ho ammazzato Dai c'è un altro C'è un altro C'è un altro Ah io mi ha conquisto Sono morto Eh l'abbiamo ucciso però Moro Occhio Sono nudo Morto nudo Sono nudo Sopra Sopra eh Ah è sceso sceso Vito dietro Non mi ha visto Ah puttano mi ha sparato Da dove? Da dove poi? L'ho visto l'ho visto Aspetta Ah sono morto Caracca Noo Ah puttano sono morto anch'io Ehm Ehm Io sono vicino a Espreso ancora Ti muovo qua c'è Io non vedo nessuno di voi Prendiamo subito le armi Edì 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 E come al solito non si vedono le armi Sono tutti dai centri Al centro di... Agli incroci Ehm Io sono nella base militare Mi sparano come la merda Beh aspetta andiamo via Ah aspetta L'ho ucciso L'ho ucciso? Ucciso? Nascondiamoci, nascondiamoci Nascondiamoci un attimo Ah lì uno Visto No il mio mirino è bellissimo Ho un cecchino Madonna io adesso poi facciamo delle strage Ah io Eh niente sono morto io già Ah peccato Ah puttana sono morto Fanculo E' lì dovevano i hater Ma come sei morto? Eh si è andato uno in macchina Ma io sono disconnesso Come si è disconnesso? Ma io faccio un video fermo Server non risponde Ah si è che è short edit Allora poi non ti vedevo più Ma cosi è casissimo Va bene E' vinciso a sto punto Ma quello... Ma ora facciamo la gara Ma questo con gli occhiali? Ma che bello Ma c'è un occhiale più lungo dell'altro Ma che fastidio Cosa gioielliere? Agli altri camera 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 Non vedo più niente Ha detto su un capelliere Ho un cappello davanti a me che non mi fa vedere Ma togli sto cappello che non sei laureato Vai via Come si fa avanti e indietro? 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 Oh lo vado in giro così vado in giro Oh no sono nella base militare Ma dove cazzo? Ma dove cazzo? C'è la pizza Siete tutti lontani siete C'è un negozio di armi Vedo corpo abbastanza vicino Ah si? Si Dove sono io? Dove cazzo sono io? A merda A sud Lo prendiamo Gas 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 Moro veniamo da te La macchina la macchina la macchina la macchina la macchina Vai vai sono su Ah mi han colpito Merda Merda mi curo Vito di pazzi Eh sono da me qui adesso Ah No andiamo andiamo io andiamo io Posso fare no? Non lo vedo Credo che siamo qui sulla collina Moro ti vediamo Veniamo dietro di te Stai lì io coperto Stai lì coperto Si si Stai arrivando da voi ma sta facendo tutta la mappa da voi Ok Qua c'è un zaino Se vuoi andare alla macchina? Beh io ce l'ho già Ah c'è il tipo di dietro Te lo sto sentendo Devo sparare tantissimo Aglia mi ha colpito una volta Lo ricarica Perchè non ricarica? L'ho ucciso L'ho ucciso Qui c'è un medikit Ah no Uhhh Aglia Aglia Ti vivi? Più o meno E sto correndo però E' qui alla porta E' qui alla porta Ah Ho 24 di vincere L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Non mi ricarica l'arma a me Qua c'è un'altra cosa Sparano Sparano E' alla farm sono E' sopra la collina dove era prima l'altro Sopra Cazzo qua dietro? Si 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 Ora muoio io vabbè Posso prenderla dietro E' sceso credo Orca Ah mi ha scioltato con un colpo Aveva c'è chi Ah la sua è anche a me La puttana Nooo Sono alla base militare Non ho vicino nessuno Che palla Sono a passo sul fiume io Questa è una base militare Quindi morirò a breve Ah posso sceolarmi? Ah c'ha troppa gente E' già c'entra che spara qui Ah però ci sono anche dei campamenti Ci sono anche dei campamenti con l'armi dentro Sto già per morire io Dove siete voi? Non lo so Io sono alla base di sparare E non vedo nessuno di voi No mi stanno sparando tanti dave E non ci sono macchine Dove cazzo devo andare? Non mi investo dove andare Oio ma hanno sparato una fucilata incredibile Ho sentito sparare Ah c'è uno sulla polinetta Lo investo Ah Porca puttana Lo investo lo investo Non mi ha preso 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 Io non lo vedo sono qua Come ti sei sentito male? Ah ti vedo moro Sani Eh ma sarà finita Ma l'hai ucciso quella No però era disarmato credo Stai correndo moro Eh si Troviamo qualcuno Non mi ha preso Non mi ha preso Dietro sulla collinetta C'è qualcuno Ok Io però non Io però non Vedo la finestra Ah lo vedo è vero L'ho visto lì in fondo L'hai scappato via Eh vengo nella vostra casa Poi Dove è andato quella Stanno sparando Eh sono in giro Stanno sparando Stanno sparando Stanno sparando Stanno sparando Stanno sparando Stanno sparando Eccolo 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 Oh io l'ho colpito tantissimo 51 di vita 49 L'ho preso Non ho il medico Morto Eh io sto morendo anch'io però non ho medico Eh aspetta c'ho Ti do una benda Niente ho ucciso Fanculo È morto È morto No l'ho colpito L'ho ucciso Ok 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 Ho 38 di vita ma vabbè Poi intanto siamo tra i primi 4 Ciao morto Era nella collina la davanti C'è tutto il pene Ok beh sto qua sopra Amore morto Non lo vuoi Stai svilutuando morto comunque Ah adesso non più Si è stretta tantissimo eh Dice il gas Il pene di morto Noi siamo ancora buoni Si Si dovremmo essere ancora buoni Sto verso il centro Ma la lina sta venendo verso di noi E dovrebbe fermarsi spero Se si avvicina troppo Eh Cambiamo Non si ferma Ma non si ferma mai Dove cazzo dovremmo andare Ma si ferma prima o poi il gas Non si ferma il gas Cacca troia Stai fermato? No Sta ancora andando avanti Corvo? Si? Via fuori Merda Attenzione Attenzione In 4 Porca vacca No Corri Corri Mantenete la casa quella di punta della strada Nel fast food Nel fast food Dove? Era lì nella casa di fronte Aspetta Ho colpito Ho sentito la macchina Cazzo Non possibile la macchina Eh ma il gas ancora Eh si dovete correre Eh aveva dovuto mancare Ah Ah Devo Eh forse eravamo a mezzo del gas Vabbè è stata bella Amag Yes Mi Ti Ti Mi Ti Grazie a tutti.